Meno rotte su Venezia, di più su Treviso. Ryanair ha presentato il programma dei voli per la stagione estiva scommettendo sul Veneto nonostante i tagli al Marco Polo a causa della contestatissima introduzione della tassa d'imbarco. Se quest'estate la compagnia infatti crescerà su Treviso e Verona, 61 rotte, incluse le 4 nuove, trasportando oltre 4 milioni di passeggeri, il colosso irlandese ha messo in pausa i suoi piani di crescita per Venezia e lancia ancora una volta un messaggio al sindaco Brugnaro. Quello che chiediamo è di ripensare questa decisione di aumentare la tassa. Quando è stata annunciata abbiamo fatto delle cancellazioni di aeromobili in meno, si è rotto il 20% in meno di capacità e quest'estate avremo un operativo ridotto del 5% rispetto a quello che era l'estate scorsa. Il più grande rischio però è quello della connettività invernale. Stiamo al momento lavorando sulla winter del 2024 e stiamo realmente pensando se lasciare la base in inverno o meno. Cosa significa in termine pratico? Significa non avere più 4 macchine basate, quindi meno voli e meno connettività, a tutto discapito poi di quello che chiaramente è l'utenza. Sappiamo che Venezia ha una forte attrattività estiva, ma quello che chiaramente Ryanair fa è portare connettività tutto l'anno. Quindi quello che chiediamo è ripensare a questa idea, soprattutto perché a qualche centinaio di chilometri, anzi 100 chilometri, un altro aeroporto ha deciso di andare esattamente nella direzione opposta, cioè togliendola completamente, e questo rende Venezia meno competitiva. Durante l'estate da Venezia verranno operate sempre 27 rotte, ma con una riduzione del numero di voli e frequenze che nel complesso porterà a una contrazione di circa il 5% della disponibilità di posti. Per quel che riguarda, oltre a sensibilizzare tutto ciò che sono i nostri rappresentanti, cioè il governo e nel caso specifico il Comune di Venezia per i 2,50 €, se voi andate a vedere, loro hanno parlato diverse volte di quello che ha fatto il Friuli Venezia Giulia, dove hanno abolito l'addizionale comunale, per cui il Friuli si trova senza dover affrontare 6,50 €, mentre noi abbiamo 9 €.